Alla bumbore che... Ah, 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 che cazzo è mia! Fai tu, fai, fai un altro, fai un altro, dai, fai... Di qua, Kyler! Fai da, no! Non qua giù! Così diventa più grande la montagna! Guarda, guarda! Dammi, Kyler, dammi! Kyler, non... Oh, no! Lascia, Kyler, Ate, lascia, Kyler! Dai, prova, Kyler! Brava, brava! Ma non ci arriva di sopra! Oh! Oh, no! Kyler! Vieni, cammino un pasticcio! Dai, metti, Ky, Ky! Oh, no! C'è i mattoncini! Anche i cupi non uscite! La porta a lui! Tieni! Kyler! Non si vede, mamma! No, lui lo porta in sopra! Perché Kyler non è brava! Dai, metti, metti! Cucu! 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 Picchia, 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 picchia! Picchia, picchia! Ah, l'ho fatto brutto! Uno più bello, Kyler! No, così, guarda! Guardate, guarda! Brava! Colpiamo! No, non ci fai, Dan! Questo! Oh, no, lo cane! No, non... Ti fai, Dan! No, non...